Aveva messo in piedi una fiorente attività di spaccio dal 2008 al 2010. Su di lei pendeva un ordine di carcerazione emesso dalla Corte d'Appello di Venezia a seguito di una condanna a 6 anni e 8 mesi di reclusione per associazione a delinquere finalizzata al traffico illecito di stupefacenti. La donna, 48 anni di origini marocchine, era ricercata dal 2020. Le indagini serrate dei carabinieri della compagnia di Castelfranco Veneto hanno permesso di individuare la località dove si era rifugiata da tempo. Infatti viveva in un'abitazione a Pieve del Grappa. Nelle scorse ore i militari sono andati a bussare alla porta. Per la 48enne sono scattate le manette. Dopo le formalità di rito è stata trasferita al carcere femminile di Venezia, la Giudecca. La donna, assieme ad altri complici, per oltre 2 anni aveva avviato un'attività di spaccio di sostanze stupefacenti piuttosto remunerativa ed era stata arrestata in flagranza di reato con 7 kg di hashish e svariate migliaia di euro provento dell'illecita attività. Di lei, una volta uscita, si erano perse le tracce fino a qualche tempo fa, ora in carcere.